Il significato di un testo poetico è dato dalla complessità e dalla polisemia, presenza di più significati possibili, del messaggio che esso contiene. In un testo poetico dobbiamo sempre chiederci se, oltre al significato denotativo, non vi sia anche un significato aggiuntivo, che di solito viene potenziato e messo in risalto dal ricorso alle figure retoriche dell'ordine e del significato. La poesia privilegia dunque la connotazione rispetto alla denotazione. Ma cosa intendiamo con questi termini? La denotazione indica l'atto del denotare, cioè del precisare, dell'indicare. Denotativo è dunque il significato base, il primo significato di una parola, o meglio, è l'elemento di significato stabile e oggettivo di una parola. Connotazione significa letteralmente aggiungere una notazione in più al significato base. Il significato connotativo di una parola è dunque l'insieme delle sfumature di significato di tipo soggettivo che si aggiungono al significato base. Facciamo alcuni esempi. Consideriamo la frase «In giardino ci sono fiori variopinti». Qui la parola «fiore» è usata nel suo significato base o denotativo perché indica la parte della pianta con petali e pistillo. Ma se diciamo «è una fanciulla in fiore», la parola assume un significato aggiuntivo rispetto a quello oggettivo perché suggerisce l'idea della primavera, dunque della giovinezza, della bellezza, della freschezza. La fanciulla in fiore è una giovane donna nello splendore della sua giovane età. Ancora un altro esempio. Prendiamo la parola «febbre». Se diciamo «si mise a letto con la febbre», usiamo la parola «febbre» in senso denotativo, cioè con il suo significato base di innalzamento della temperatura corporea. Ma se diciamo «Giacomo era divorato dalla febbre del gioco», non intendiamo certo l'innalzamento della temperatura corporea, ma la frenesia e la passione smodata per il gioco, la smania di giocare a carte. Così, nell'espressione che dà il titolo a un famoso film degli anni 70, La febbre del sabato sera, la febbre in questione non è certo l'influenza che ci costringe a letto il sabato sera, ma la smania di ballare e di divertirsi, che è propria o era propria del sabato sera.